Mi sento orgoglioso di questo incarico che mi è stato dato dal dottor Hernandez e dall'amico Giorgio. No, Gaggero lo so. Prima di passare a quello che è la relazione tecnica di questa magnifica speciale cuccia, due parole. Dopo tanti anni sono tornato in questa magnifica terra. Stavo riscontrando sia ieri che oggi che la settimana scorsa noi abbiamo fatto 10 giorni di grande ricerca in Serbia e l'ambiente non era come questo. La cinofilia ha bisogno di questi ambienti, dove c'è anima e cuore pieni di passione, colmi di passione. E qui mi avete fatto ricredere che alla mia età devo restare ancora su questa barca. Questa è la cinofilia che abbiamo imparato quando ancora eravamo liceali, che ci fa tenere la trombetta da 48 anni al collo, che ho ritrovato questi vecchi amici miei che sono diventati importanti, come ho detto ieri, Nino La Barbera, il Piero Ario che non vedo, il dottor Hernandez, che mi seguivano con una passione estrema e finalmente sono arrivati nelle alte sfere di quello che è questa scala gerarchica della cinofilia. Abbiamo giudicato una prova speciale cuccia, ci siamo ricreduti che ci sono dei cani validi e che i cani che abbiamo visto stamattina fossero in altre sedi probabilmente avrebbero più lustro, sarebbero più gazzettati. Comunque restate nelle vostre modestie diciamo così situazioni, però ciò non toglie che la passione che avete dimostrato ci rendono orgogliosi. Andiamo avanti così, Ave Maiora, carissima, magnifica cinofilia siciliana. 7 turni, prova speciale, selvaggina speciale. Abbiamo riscontrato che ci sono dei cani che sanno andare a caccia, dei cani un po' meno preparati, ma nell'insieme diciamo che da 1 a 10 possiamo benissimo dare il voto 7 punti. 3 cani qualificati. Iniziamo dal terzo eccellente Tosca della riserva reale, condotto dal signor Lore. Al secondo scaleo eccellente dato alla gira sempre della riserva reale e condotto sempre dallo stesso conduttore, al primo eccellente sublego della riserva reale condotto da Lorenzo. Al Tureddu gli abbiamo assegnato la certificazione e alla gira la riserva meritatissima della certificazione. Per quale motivo questa classifica con queste qualifiche? Abbiamo visto il Cuccia che ci ha fatto, diciamo così, entusiasmare. Mi riferisco al compare Tureddu. Vada Santuzza, schiavo non sono. Vabbè. Un cane che nel suo turno ci ha fatto vedere come deve essere un Cuccia in questi terreni, in queste prove, un galoppo ben rampante, un collo portato molto elegantemente, quegli scambi di marcia che dovrebbero avere i continentali, no partire in quinta e arrivare in quinta, benissimo, non ha incontrato, in perfetto accordo con i colleghi l'abbiamo portato a richiamo. Al richiamo ha confermato ancora quell'eccellenza di voti e quelle qualità di mezzi e stile che ci ha fatto vedere nella parte del turno. A un certo momento è andato scalando le marce, fermo, un collo lungo così, siamo corsi, è stata una cosa piacevolissima, ha fermato e ha guidato quella disgraziata di quella Becascia per una quarantina di metri, senza cedere un attimo, sempre bello, teso, stilisticamente direi quasi perfetto. All'involo della Becascia
il signor Angelo ha sparato, il cane è rimasto perfettamente corretto, quindi non abbiamo avuto il minimo dubbio di assegnare il primo eccellente, che è la massima qualifica, e la certificazione che lo addita a quello che potrebbe essere. Ma io sono convinto che un cane del genere sia già campione. Non voglio cercare... È una cagna che fin tanto che non aveva finito il suo turno il turito, era una cagna che ci aveva entusiasmato, anche quella ha fatto quello che doveva fare, una cagna generosissima, anche lei vestita di una bella qualità di classe, ha fermato bene e corretto. Il terzo eccellente è quello del primo turno, era partito leggermente in sordina, ha stentato un tantinino di mettersi sul vento, poi ha dato tutto quello che doveva dare e ha fermato le caccia utili. Mi sia consentito da parte di Osvaldo e da parte di Giorgio di ringraziare tutti quanti voi e una stretta di mano ai vostri cuccia e specialmente un abbraccio a questo signor Angelo che oggi ha fatto.